La marina di piccuna, una località di mare che ha un bandiero come categoria, la bellezza della sabbia e delle acque vise. Allo sfondo là si vede la marina di cecina. A questo punto qui, nelle giornate più chiare, si vedono diverse isole, l'isola della Pondona, l'isola della La Praia e poi in fondo a Pondona si vede anche l'isola del Pondona. Poi, un pochino sulla sinistra c'è anche il corpo di barato. Qui, oggi, il mare è abbastanza agitato e poi abbastanza fresco da non poter prendere il sole con il suo spunto. Grazie. Grazie.